Per forza mi devo fare la faccia di Lazza qua, qua proprio. Perché non metti una gorilla che già c'è in piedi? Una gorilla. Una gorilla. Un gorilla. Un gorilla. Ma già non è grò. Una gorilla. Una gorilla. Una gorillessa. Poi capire qualcosa, hai riferito a post malone, non ce la fai ma... Sì, fai i tatuaggi in faccia, Marco. No, ma bo, vedi che però non capisci tu. Non mo' dici che non metto il mio abito. Eh, ci vuoi parlare. Non metto la musica. Non metter la musica per piacere. Ti rendi conti che tutti siamo in un garage a un legno? Massimo 2021 Marco Manguri Più o meno, Massimo, Laos, Stile e Kid No You just killed John Lennon, the second time Scusa I'm going to die